L'inchiesta sulla gestione del centro migranti di Como vede indagati 2 ex prefetti di Venezia. L'attuale rappresentante del governo a Venezia Zappaorto amaro sulla vicenda che riguarda i colleghi. Noi, dice, lasciati soli a gestire l'emergenza e ora paghiamo il conto. Sparò e ferì il ladro che stava cercando di rubare la sua auto. Stamani in corte d'appello il procuratore generale ha chiesto l'assoluzione per il macellaio di Legnaro. Polemica a Padova per la professoressa denunciata per aver sputato e preso a calci i poliziotti durante gli scontri con i centri sociali venerdì sera. Attacco del ministro dell'Interno, mi chiedo come possa insegnare. Elezione europea, a poche ore dalla rosa di 6 nomi di papabili candidati, uscita dalla direzione regionale del PD, il passo indietro polemico di Achille Variati. L'appello del segretario Veneto Bisato, ci ripensi. Fino al 2019 è stato caratterizzato da pochissima pioggia. Quest'estate il Veneto rischia di dover affrontare, secondo la regione, una drammatica emergenza idrica. Nonostante le normative nazionali ed europee ne consentono ancora l'utilizzo, nell'area del Prosecco di OCG il glifosato è stato messo al bando, vietato l'utilizzo nei 15 comuni delle colline tra Conegliano e Valdobbiadene. Oggi la Regione Veneto ha reso ufficiale la destinazione dei 50.000 euro per il piccolo Gio. Raggiunto il traguardo dei 400.000 euro, mamma Erika ha voluto ringraziarci e ringraziarti. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben trovati l'edizione regionale dei nostri telegiornali e in primo piano l'inchiesta sulla gestione migranti del centro di accoglienza di Cona, ormai ex hub di Cona, che come sapete vede coinvolti vede indagati anche 2 ex prefetti di Venezia. Per l'attuale rappresentante del governo a Venezia, l'attuale prefetto Vittorio Zappalorto, le prefetture sono state lasciate sole a fronteggiare le emergenze. Sentiamo allora lo sfogo amaro del rappresentante del governo di Venezia, a Venezia oggi ai nostri microfoni, proprio nel commento a questa notizia. C'è amarezza a Cacorner, sede della prefettura di Venezia. 2 ex prefetti, Domenico Cuttaia e Carlo Boffi, sono finiti nell'inchiesta sulla gestione del centro di accoglienza migranti di Cona. L'accusa è di aver comunicato in anticipo l'arrivo di alcune ispezioni e aver dichiarato il falso alla commissione parlamentare e alla cabina di regia sull'immigrazione. La Procura di Venezia ha notificato l'avviso di deposizione degli atti ad altri 10 indagati, tra cui i 2 viceprefetti Vito Cusumano e Paola Spatuzzi. Le contestazioni sono le stesse: rivelazione di segreto d'ufficio e falso per episodi avvenuti tra il 2015 e il 2017. Per l'attuale prefetto di Venezia Zappalorto, finito a gennaio nell'inchiesta per la gestione della Procura di Gorizia sul CIE di Gradisca di Sonso, la lettura degli avvenimenti è chiara. È un po' il conto che ci sta presentando la storia degli ultimi 3-4 anni, che è la storia di un sistema di accoglienza completamente sbagliato, completamente sproporzionato su quelle che sono le prefetture, un sistema di accoglienza che ha tirato fuori regioni e comuni, che non ha previsto la loro partecipazione al sistema e che quindi è caricato tutto sulle prefetture, cioè su enti che già prima del fenomeno dell'immigrazione erano in seria difficoltà di organici e di strumenti. Le prefetture, afferma Zappalorto, si sono trovate a gestire la questione migranti con mezzi insufficienti, tra 1000 difficoltà e in un contesto ostile, sostanzialmente lasciate sole da tutti. Tanto non abbiamo avuto quel sostegno, da parte degli uffici centrali che quando conveniva rispondevano, quando non conveniva non rispondevano alle nostre richieste. Quante volte abbiamo fatto quesiti che non hanno mai ricevuto risposta? Quante volte abbiamo chiesto di mettere in piedi un sistema di controllo delle presenze dentro i centri che fosse unificato per tutte le prefetture e consentisse alle prefetture di avere l'esatta situazione delle presenze all'interno dei CAS? I vertici della cooperativa Edeco sono invece indagati per frode in pubbliche forniture e truffa. Secondo la procura avrebbero impiegato nell'hub meno operatori di quelli previsti dal capitolato, coprendoli con documentazione falsa o con quello che i PM chiamano l'espediente malizioso di spostare gli operatori da altri centri a Cona in occasione delle ispezioni. E adesso il caso, lo ricorderete, del macellaio di Legnaro, Walter Onichini, che sparò e ferì un ladro che stava cercando di rubare la sua auto, era il 2013. Stamane l'udienza della Corte d'Appello di Venezia e il procuratore generale che ha chiesto l'assoluzione per il macellaio.
Walter Onichini va assolto, a chiederlo il procuratore generale presso la Corte d'Appello di Venezia, Giancarlo Buonocore. Walter Onichini, macellaio di Legnaro, nel luglio del 2013 sparò con un fucile al ladro che stava rubando la sua macchina parcheggiata in giardino, dopo aver tentato poco prima di entrare nella sua abitazione. Dopo averlo ferito, caricò in auto il ladro albanese e lo lasciò sanguinante poco lontano dalla sua villetta. Onichini si è sempre difeso dicendo che lo stava portando in ospedale, ma che il ladro volle scendere. Nel dicembre del 2017, in primo grado, il macellaio di Legnaro venne condannato a 4 anni e 11 mesi all'interdizione temporanea dai pubblici uffici e a pagare un ristoro di 24.500 euro all'albanese per averlo ferito. Nelson Endreka, il ladro, si costituì parte civile lamentando i danni provocati da Onichini, ma rientrò precipitosamente in patria per evitare la condanna per l'assalto alla casa dell'ex grossista di carni. Il sostituto procuratore generale, contestando aspramente le motivazioni del Tribunale di Padova che bollavano Onichini come assassino, ha chiesto la riqualificazione del reato contestato da tentato omicidio in lesioni colpose per aver agito per eccesso colposo di legittima difesa putativa, reato quest'ultimo perseguibile a querela di parte che però non fu mai presentata. Da qui la richiesta di non procedere. La soluzione invece è stata chiesta per il reato di sequestro di persona contestato al macellaio per aver caricato in macchina il ladro e averlo scaricato in un campo. Per la Procura Generale di Venezia, Nelson Endreka non è credibile. Il procuratore generale della Corte d'Appello ha di fatto già attenuato così la posizione di Onichini, senza il bisogno di attendere la pubblicazione della nuova legge sulla legittima difesa, approvata proprio la settimana scorsa in Senato. La sentenza per Walter Onichini ora è attesa per il 12 giugno. Sono molto soddisfatto di questa richiesta fatta dalla Procura Generale a proposito di Walter Onichini. Sono le parole dell'avvocato Ernesto De Toni che difende il macellaio padovano. Siamo arrivati, ha detto, in Corte d'Appello con una sentenza di condanna per tentato omicidio e torniamo a casa con una richiesta di assoluzione. Ora attendiamo la sentenza. Walter Onichini invece ha preferito non commentare, ha lasciato dunque che a commentare fosse il suo legale. Restiamo nel Padovano, restiamo a Padova. Il caso della professoressa padovana denunciata per aver sputato e anche preso a calcio alcuni poliziotti durante gli scontri tra centri sociali e polizia venerdì sera arriva direttamente al Viminale. Il caso dell'insegnante padovana fermata durante le cariche della polizia e denunciata per aver sputato e preso a calci alcuni agenti arriva a Roma. Dure le parole del vice premier Matteo Salvini, che ha commentato così la vicenda di Maria Giachi, giovane professoressa precaria dell'Istituto Leon Battista Alberti di Abano, in prima linea venerdì sera durante gli scontri tra polizie e manifestanti dei centri sociali che avevano iniziato un corteo non autorizzato per protestare contro la manifestazione no aborto organizzata dai gruppi di estrema destra di Forza Nuova. Nessuno può permettersi di insultare le nostre donne e uomini in divisa. Solidarietà e stima per le nostre forze dell'ordine, ha detto il ministro dell'Interno. Sono sbalordito, una persona del genere può fare l'educatrice, cosa dirà in classe? Secondo il ministro, pochi giorni fa la donna, attivista del Gramigna, era stata pizzicata mentre imbrattava con dello spray alcuni muri del centro cittadino. Dal canto suo Maria Giachi, che abbiamo cercato al telefono, preferisce non rilasciare dichiarazioni. Nei prossimi giorni forse scriverà una lettera aperta per spiegare la sua versione dei fatti. Con lei invece si schiera il sindacato ADL Cobas, un insegnante che testimoni pubblicamente il proprio antifascismo. È un messaggio educativo pienamente coerente con il dettato costituzionale. Questa è la posizione del sindacato di base. Fuori dalla scuola superiore di Abano, dove Maria Giachi insegna matematica, i ragazzi parlano di questa prof. Pochi però la giudicano. Una nella vita privata fa ciò che vuole, dice un ragazzo. Sputare e prendere a calci però è sbagliato, contesta una sua compagna. Più categorico il commento di una mamma che definisce deplorevole il comportamento dell'insegnante. Se fosse docente di mio figlio farei qualsiasi cosa per far chiarezza e chiederei un colloquio urgente, ci rivela. Chi si è già attivato invece con una verifica interna è Roberto Natale, nuovo provveditore agli studi di Padova, che ha annunciato che si occuperà del caso. La politica adesso, le elezioni europee, il Partito Democratico, che come sappiamo nelle ultime ore ha proposto una rosa di 6 nomi, di papabili, nomi importanti per le candidature
per il Veneto, ma una di queste già accade perché uno dei più attesi, Achille Variati, fa un passo indietro ed è un passo indietro anche in qualche modo polemico. Sentiamo. Un passo avanti e uno indietro, un movimento lento, studiato, cadenzato. La politica è fatta anche di questo. Oggi Achille Variati fa il suo passo indietro dopo che un mese fa aveva fatto un casquet avanti. Era il 9 marzo e con un post su Facebook annunciava il suo ritorno. Sento ancora troppo intensamente la vocazione, che è un po' dovere civico, verso la politica. Con queste parole l'ex sindaco di Vicenza ammetteva di essere pronto a correre per le elezioni europee, chiedendo però che il partito si stringesse attorno a un nome e, se doveva toccare a lui correre, che il PD si compattasse attorno al suo. Ma così non è stato. Sulla griglia di partenza i democratici veneti oggi schierano 6 nomi, 3 addirittura dalla provincia di Vicenza, e Achille Variati, con un colpo di scena che poi così sorprendente non è, torna a parlare su Facebook. Devo fare un annuncio importante, ritiro la mia disponibilità a correre per le europee per evitare di frammentare e disperdere la forza progressista veneta tra troppe candidature di primo piano. Nel suo post Achille Variati spiega che fa un passo indietro per il bene della sua terra, una scelta ponderata, sicuramente da rispettare. Forse lui, uomo politico di grande esperienza, ci ha visto giusto. Forse però con lui i candidati democratici eletti nella circoscrizione del Nord-Est, invece di essere presumibilmente 3, sarebbero stati addirittura 4. Un politico del suo calibro, del suo talento e con il suo prestigio sicuramente avrebbe ricevuto molti consensi. La politica non è mai scontata, come i suoi movimenti, un passo avanti e a volte uno indietro. E non c'è dignità senza... Un passo indietro dunque che fa discutere, che vede subito il segretario regionale del Partito Democratico chiedere a Variati di ripensarci. Lo ha fatto a 20:10, un brevissimo estratto proprio con le parole di Bisato sul caso Variati. Sentiamo. Ma io mi auguro che possa ancora ripensarci. Raccolgo il grido di allarme che lancia Achille Variati, ma devo dire anche che non è stata una scelta del segretario regionale, è stata una composizione portata alla direzione regionale, che è composta da 80 elementi. Lui dice la rosa di nomi inviata dal partito regionale a Roma per la scelta finale non ha compiuto una scelta netta. Sì, questo dice può avere Variati. Anche ragione. Cioè si doveva scegliere tra me e la Moretti, questo dice Variati di fatto, mi sembra di capire. Però bisogna arrivare, per scegliere deve esserci qualcuno che indica la strada del scegliere tra uno e l'altro. Alla fine, nella composizione generale, anche il tener conto di tutte le sensibilità, non si è arrivati a questo passo. Adesso torniamo a parlare della visita in questi giorni nel nord-est per la candidatura olimpica di Milano-Cortina 2026. Allora, ieri Venezia, oggi lo vediamo dal Corriere delle Alpi, i commissari del Comitato Olimpico Internazionale hanno visitato gli impianti per le Olimpiadi a Cortina, è durata 3 ore la visita a Cortina d'Ampezzo della commissione ispettiva del CIO. C'erano ovviamente tutte le varie istituzioni a partire dal sindaco di Cortina, ma c'era anche ovviamente Giovanni Malagò, la visita alle piste da sci alpino della Tofana, al traguardo di Rumerlo dove sono state previste le gare femminili, e poi la pista Eugenio Monti, candidato ad accogliere le gare di bobslittino e skeleton, per poi spostarsi al vicino stadio olimpico, lascito dei giochi 1956. La delegazione è quindi partita per Anterselva per visitare lo stadio del biathlon. Per il sindaco di Cortina, Gianpietro Ghedini, è andata molto bene, al di là del grande entusiasmo che si è respirato, ha detto: siamo riusciti a dimostrare le grandi capacità organizzative di Cortina. Poi il sopralluogo è continuato anche nella zona del Trentino Alto Adige, si sposterà poi nei prossimi giorni anche ovviamente in Lombardia, quindi continua la visita dei commissari del CIO, ed è la settimana insomma in cui faranno le loro valutazioni in vista poi del 24 giugno Losanna, il verdetto sulle Olimpiadi. Intanto c'è un verdetto che riguarda il tempo, il clima. È vero, pioverà nelle prossime ore anche abbondantemente, ma questo non risolverà il rebus che diventa quasi un incubo, quello della siccità. Ha piovuto pochissimo finora
nella nostra regione, e il rischio è quello di una emergenza idrica anche peggiore di quella del 2017. Dopo la tempesta Vaia di fine ottobre, in Veneto si è registrata la metà della piovosità attesa tra dicembre e marzo e il 40% in meno di manto nevoso. Se le cose non cambiano, la regione rischia di vivere già in primavera, ma soprattutto in estate, una crisi idrica uguale, se non peggiore, rispetto al 2017, l'anno della grande siccità. Le derivazioni che portano l'acqua nelle nostre campagne sono per il momento al minimo, sono state chiuse per invasare i laghi, quindi in questa fase stiamo trattenendo l'acqua nei nostri bacini montani e naturalmente questa dovrebbe permetterci pian pianino il rilascio del minimo deflusso vitale da una parte nei fiumi, dall'altra parte capire se quando sarà il momento del grosso quanta acqua avremo a disposizione per gli agricoltori. Dall'anno scorso la Regione ha messo in campo il più cospicuo investimento finanziario dell'ultimo decennio per ottimizzare la rete irrigua e contrastare il rischio siccità. In questi giorni sono aperti o stanno per aprire 24 cantieri dove si faranno opere per 161 milioni di euro. Si tratta di interventi come l'ampliamento degli invasi e la ristrutturazione di condotte. Ci sono stati danni per l'agricoltura? In questo momento fortunatamente i danni sono ristretti perché cominciano le semine proprio in questi giorni, quindi danni proprio diretti ancora no, ma sicuramente quelli indiretti, perché abbiamo le colture comunque ortive che sono sui campi, che hanno sofferto molto, e anche i grani, i frumenti invernali che mi dicono in questo preciso istante stanno bagnando da qualche parte già e stanno irrigando. In tema di ambiente e di colture, l'importante presa di posizione del consorzio del Prosecco di OCG, lo stop al glifosato. Con il protocollo 2019 per il Conegliano Valdobbiadene nel Prosecco Superiore si sancisce il no glifosate. Stop al glifosato. Da oggi nei 15 comuni della DOCG tra Conegliano e Valdobbiadene è vietato l'uso della sostanza chimica più discussa degli ultimi anni, utilizzata come diserbante tra i filari, un divieto sancito dal nuovo protocollo viticolo che propone un sistema virtuoso di difesa integrata della vite e quindi una maggiore tutela del territorio in termini di sostenibilità dell'agricoltura. Il glifosate sappiamo che è utilizzato e permesso a livello europeo, a livello nazionale. Noi siamo l'area geografica più ampia d'Europa che ha detto di no al glifosate. E così la sostenibilità della produzione, dopo un periodo di accese polemiche anche con le popolazioni locali sull'uso di sostanze chimiche nei vigneti, diventa un ulteriore punto di forza del Prosecco di OCG, una delle voci più importanti dell'economia della Marca. 15 comuni, 8.000 ettari a vigneto, 92 milioni di bottiglie, il 42% delle quali esportato in tutto il mondo, ed un fatturato di 502 milioni di euro. Messo al bando il glifosato, ora per il diserbo nei vigneti si useranno le lavorazioni meccaniche, laddove è possibile passare col trattore. Nelle colline più ripide, dove non è permesso la meccanizzazione e l'accesso di attrezzature, o si va a sfalciare a mano con il decespugliatore, cosa che è una pratica ormai molto diffusa, oppure sono ammesse quelle sostanze naturali di origine vegetale ammesse dalla viticoltura biologica. Sempre più all'insegna della sostenibilità anche la lotta ai parassiti. Noi continueremo portando il più possibile la diffusione di tutte quelle pratiche agronomiche che riducono notevolmente l'utilizzo delle sostanze chimiche, quindi avanti con gli insetti utili nei confronti degli insetti nocivi, avanti con la confusione sessuale, con tutte quelle strategie che anche da un punto di vista agronomico possono veramente limitare l'utilizzo degli agrofarmaci. Pochi istanti di pubblicità e torniamo subito. Rieccoci in studio in diretta alla telegiornale del Veneto. Ripartiamo con una notizia, un dramma che ha toccato anche noi di Antenna 3, la morte a soli 55 anni per un malore improvviso che non gli ha lasciato scampo, di Luca Cavalli. 19 anni passati proprio ad Antenna 3 come
operatore TV e come tecnico. A trovarlo riverso a terra in bagno privo di vita ieri pomeriggio è stata la moglie Roberta. Cavalli ha lavorato dal 1991 al 2010 proprio con Antena 3 e poi come freelance. È stato presidente Aria Vicenza, è sempre rimasto attivo con gruppi come Radio Club, Colli Berici o quelli della Toscana, era appassionato di radioamatori. Appassionato anche di campeggio, di pesca, ex DJ della storica Radio Libera, Radio OK di Vicenza, era un'istituzione molto conosciuta in ambito proprio del vicentino per l'emittenza televisiva. Chi lo ha conosciuto, insomma, l'ha conosciuto non solo come un grande professionista ma anche come un amico. Ovviamente le condoglianze della redazione di Antena 3 alla moglie Roberta. Una notizia terribile, quella di una persona che ci lascia a 55 anni, la notizia invece bella, quella che abbiamo dato ieri, del traguardo raggiunto dei 400.000 euro per il piccolo Joe. Oggi è arrivato anche l'ufficialità dello stanziamento della Giunta regionale per volere del governatore Luca Zaia dei 50.000 euro che hanno formato questo pacchetto di 400.000 euro. È arrivato anche il grazie oggi di mamma Erika e del piccolo Joe. Voglio ringraziare il gruppo Media Nord-Est per tutto l'aiuto che ci è stato dato. Ci hanno sempre contattato per chiederci informazioni, per tenere alta la voce di Giovanni, per cui il mio grazie con tutto il cuore va a loro. Erika è commossa, non avrebbe mai immaginato così tanta partecipazione della gente. Arrivare in così poco tempo all'obiettivo dei 400.000 euro. A dirla tutta, nemmeno noi ci aspettavamo una tale dimostrazione di solidarietà nei confronti di questo bimbo, di quello che è diventato il nostro piccolo Joe, il nipotino di tutti noi veneti. Voglio ringraziare tutte le persone che si sono private di un caffè, dal caffè a una pizza, a qualsiasi altra rinuncia abbiano fatto. Perché tutti voi telespettatori del gruppo Media Nord-Est avete accolto il nostro invito. La storia di questo bimbo di poco più di 2 anni affetto da emimelia tibiale, una rara malformazione congenita che porta all'assenza della tibia in una gamba, che necessita di una costosissima operazione da fare solo in Florida, ha toccato i cuori di tantissime persone, arrivando nei palazzi veneziani. L'ultima grande novità, la Regione Veneto che ha reso ufficiale la destinazione dei 50.000 euro per la causa di Giovanni. La meta è stata raggiunta, quindi Media Nord-Est chiude la raccolta fondi per il piccolo Joe, ma non si conclude questa corsa di solidarietà per dare il meglio a tanti altri bambini, anche assieme a mamma Erika. Io ci tenevo a precisare il fatto che tutto quello che sarà di più verrà utilizzato per sostenere la fondazione di Media Nord-Est, che aiuterà i bambini in difficoltà in queste patologie che appunto qua in Italia non trovano aiuto, non trovano sostegno e si trovano da soli, come ci siamo trovati noi da soli all'inizio. Ora questa famiglia di Piazzola non è più sola, anzi il senso di comunità, di fratellanza, di unione si è esplicato in tutta la sua grandezza in questa vicenda, ed è solo l'inizio, un inizio che comincia con un cucciolo che ci mostra il suo sguardo da supereroe e... Mandi un bacio a tutti adesso, manda un bacio a tutti con la manina. Hai detto grazie a tutti. Grazie. Oggi è la giornata mondiale dell'autismo, allora c'è chi in tutto il Veneto, in tutte le province del Veneto ha organizzato la cosiddetta Quiet Hour, la ora blu. Vediamo. Oggi il mondo si tinge di blu per aumentare la consapevolezza sull'autismo. L'autismo è un disturbo del neurosviluppo che compromette le aree sociali e della comunicazione, spesso causando comportamenti ripetitivi e movimenti stereotipati. I dati parlano di una condizione in costante e drammatica aumento. Secondo le ultime stime epidemiologiche, un bambino su 100 nati con una frequenza 4 volte maggiore nei maschi. Per andare incontro alle persone che soffrono di questa patologia, in moltissimi punti vendita a marchio Emisfero, Famila ed Emi verranno attuati pochi e semplici accorgimenti che possono però incidere significativamente sullo stress delle persone con disturbo dello spettro autistico. Alle 2 del pomeriggio abbasseremo le luci in modo che la tonalità delle luci sia un po' più bassa, azzereremo tutti i rumori che sono presenti nel punto vendita e abbasseremo quasi completamente la musica. Piccoli segnali, ma per i nostri amici e per le famiglie dei ragazzi autistici sono di aiuto per fare la spesa. L'iniziativa potrà essere utile anche in futuro con cadenza regolare. Unicom sta prendendo esempio, vorrebbe prendere spunto da quello che succede presso i nostri colleghi britannici, proponendo in futuro l'ora blu
con una cadenza fissa. La sensibilità generale verso le persone che soffrono di autismo sembra aumentata, ma è necessario fare ancora molto per migliorare i servizi e contrastare la discriminazione e l'isolamento di cui ancora sono vittime le persone autistiche e i loro familiari. A 20:10 questa sera la politica è all'ora delle elezioni europee, ma non solo, la grande attualità con Alessandro Bisatto, il segretario regionale del Partito Democratico, e Federico Caner della Lega. E adesso le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Una perturbazione sarà responsabile di un diffuso maltempo. Arriverà dunque la tanto attesa pioggia che a tratti risulterà anche abbondante. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto avremo condizioni di tempo molto instabile con precipitazioni piuttosto frequenti un po' su tutte le province e localmente anche di forte intensità. Temperature minime tra 9 e 11 gradi, massime in calo comprese tra 13 e 17 gradi. Maltempo anche sul Friuli Venezia Giulia con rovesci e temporali diffusi e non si escludono dei fenomeni intensi e localmente abbondanti. Temperature minime tra 9 e 12 gradi, massime in diminuzione tra 14 e 15 gradi. E la perturbazione investe anche il Trentino Alto Adige, dove avremo precipitazioni un po' su tutta la nostra regione con rischio di fenomeni violenti più probabili sui settori meridionali. Temperature minime intorno ai 10 gradi, massime più fresche oscillanti tra 14 e 15 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.